Può andare? È buona? Sì, sì, vai. Siamo... Vado. Vai, vai. Ti alzala, così non è il tiro delissivo. Vado, eh. Vado. Vado. È vecchio. Se non ci vuoi salire, ma con il ruby. Grazie. E chi è stasera? C'è chi? Cos'hai guagnato? Non lo so, io tiro anche chiusi. Vai. No, è tutto merito di giunto. Non si fa ford'opera, lo pioiva. C'è chi? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Bello. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.